Finalmente siamo arrivati al momento dell'anno che mi piace di più. E no, non è il Natale, ma la carrellata delle vostre top 10. Ed è il momento che mi piace di più per distacco, proprio perché dimostra che la passione per la musica si esprime in modi diversi per ognuno di noi. Questo video nasce con lo spirito della condivisione per godere insieme dei vostri dischi preferiti tra novità e ristampe. E mi piace molto che l'ultimo video dell'anno sia fatto da voi e dedicato a voi, che siete la parte più importante di questo canale. Come sempre è stato difficile scegliere solo 10 clip, infatti sarò più sintetico io e ne inserirò un altro. I video totali quindi saranno 11. Non si offenda chi è rimasto fuori perché verrà comunque pubblicato nella sezione community del canale nei prossimi giorni. Ad anno nuovo poi arriverà il video sui miei dischi del 2022, in cui inserirò anche le mie preferenze legate esclusivamente al formato vinile, quindi migliore ristampa, miglior artwork, miglior packaging e così via, con un'incursione nel mondo del CD e della cassetta. Ma partiamo subito a bomba e in rigoroso ordine cronologico, quindi il primo clip che vedrete è il primo che mi è arrivato e così procederemo fino alla fine. Stefano da Potenza ci mostra la sua top 10 illuminato da una lampada super figa. Ciao Johnny, parto subito con la mia top 10. L'ultimo dei Built to Spill, ottimo ritorno della band statunitense. Gli Alt J con The Dream, quarto album in studio della band inglese. Samana con All One Brief, anche questo è un duo inglese. The Comet is Coming si conferma una delle mie band preferite, new jazz, elettronica, io li ho visti dal vivo nel 2018, sono davvero strepitosi. Tamino con Sahar, questo è un artista belga di origini egiziane, te lo consiglio. L'ultimo dei Yeah Yeah Yeahs, Cool It Down, davvero bello. Broken Bells con Into the Blue. E siamo arrivati alle prime 3 posizioni. In terza posizione c'è TVAM, e l'ultimo lavoro di John Oxley. Qui trovi diciamo elettronica, showgaze anni 80, te lo consiglio, è davvero un bell'album. Seconda posizione per We degli Arcade Fire, la band canadese si conferma una delle mie preferite. Io ho avuto la fortuna di vedere il loro tour di Reflector, sono davvero strepitosi live. E in prima posizione The Smile, l'ultimo progetto di Thom Yorke e Colin Greenwood, questa volta con il batterista dei Sons of Kemet, Tom Skinner. Questo per me è l'album vincente del 2022, come si può capire dalla lampada alle mie spalle, i Radiohead sono la mia band preferita di sempre e quindi diciamo tutto quello che coinvolge Yorke e Company ha la mia grande attenzione. Io ho terminato, ti ringrazio Johnny, un saluto a te e a tutta la community. Grazie Stefano, sono andato ad ascoltarmi qualcosa di TVAM e devo dire molto interessante, approfondirò senza dubbio. Andiamo avanti con Alessandro da Udine che ha una top quasi tutta in CD, che dimostra quello che ho sempre detto di questo canale, ossia che il vinile è il mio formato preferito, ma alla fine è solo il pretesto per parlare di musica e quindi ben vengano CD e cassette. Ciao Johnny e un saluto a tutta la community di Vinilicamente, io sono Alessandro da Udine e questa è la mia top 10. Alla posizione numero 10 troviamo un disco di un artista locale, ovvero Doro Diat è l'artista e l'album si intitola Mondo Nuovo. Alla posizione numero 9 troviamo la colonna sonora di Clark, serie Netflix la cui musica è a cura di Michael Ockerfeldt degli Oppe. Alla posizione numero 8 invece troviamo un disco digitale che inserirò qua sotto, Dance Fever Live dal Madison Square Garden di Florence and the Machine. Alla posizione numero 7 troviamo Earthling di Eddie Vedder, uscito all'inizio di quest'anno. Alla posizione numero 6 troviamo Scacco al Maestro parte 1 e ovviamente anche la parte 2 dei Calibro 35. Alla posizione numero 5 troviamo l'ennesimo live di Zappa, Zagreb Lubiana.
Alla posizione numero 4 troviamo il nuovo disco in studio dei Lonely Robot intitolato A Model Life, Lonely Robot alias John Mitchell. Alla posizione numero 3 troviamo il ritorno dei Tears for Fears con The Tipping Point. Tracce top, No Small Thing, The Tipping Point e Rivers of Mercy. Disco spettacolare. Alla posizione numero 2 troviamo Impera dei Ghost, l'ultima fatica di Tobias Forge, che anche quest'anno arriva direttamente in top 3 per quanto mi riguarda. Tracce migliori, Griffwood e Respite on the Spitalfield, sicuro. Alla posizione numero 1 invece quest'anno troviamo Zeit dei Rammstein, probabilmente il loro miglior lavoro da Rise Rise. Disco spettacolare, tracce top, Armed and Tristen, Zeit e Adieu. Un saluto a tutti e buona fine e buon inizio. Grazie Alessandro, dalla tua felpa ero sicuro che in top ci fosse il disco dei Porcupine Tree. Ora arriva e invece non è arrivato. Non ho ancora avuto modo di ascoltare per bene i Rammstein e devo recuperare assolutamente. Adesso tocca a Thomas da Padova. Appena ho aperto il video, la location mi ha fatto pensare ad una top di solo metallo. Mi sono sbagliato alla grande, però avevo intuito il background degli ascolti. Ciao Johnny, sono Thomas, un saluto a te e a tutta la community di Vinilicamente. Ecco la mia top 10 2022. Band of Horses, Things Are Great. Stratovarius, Survive. Rock italiano con gli Small Jackets, Just Like This. Can Sugar, Boom. Fleet Foxes, A Very Lonely Solstice, uscito digitalmente l'anno scorso ma fisicamente quest'anno. Il grande remix di Holy Diver del grande Ronnie James Dio, una bomba. Un vinile a lungo atteso, Once Twice Melody dei Beach House. Prime 3 posizioni, quindi menzione d'onore. Alice in Chains con Dirt, è un gruppo che io non ho mai tenuto in considerazione all'epoca della sua esplosione perché ero troppo invasato col metal estremo. E ho visto la tua mini recensione di questa versione poco tempo fa, gli ho dato una possibilità e devo dire che mi sono innamorato. Secondo posto per Creature of the Night dei Kiss in questa versione remaster uscita da un paio di settimane. Questo perché oltre ad essere il mio disco preferito in assoluto dei Kiss è anche il primo vinile che io abbia mai comprato nel 1982. Primo posto per lo Zio Ozzy con Patient Number 9, qui in versione americana ed europea. Un disco fenomenale, un disco che avrò consumato a furia di ascoltarlo. Grazie dell'attenzione, un saluto ancora a te e a tutti e rock and roll. Grazie Thomas, mi fa molto piacere averti instillato la curiosità per quel gran disco che è Dirt degli Alice in Chains e ho sfruttato la tua top per darne un assaggio ai pochi che ancora non lo conoscono. Facciamo un salto nella capitale da Stefano che con la sua top mi ha fatto venire gli occhi lucidi e ora capirete perché. Ciao Johnny, ciao gli amici di Vinilicamente, sono Stefano e questa è la mia top 10 del 2022. 10° posto Ben Harper, Bloodlight Maintenance. 9° posto i Pazer con Plex, un gruppo e un album che definire jazz a mio avviso è riduttivo. 8° posto Calibro 35, Scacco al Maestro volume 1, un progetto di un'ambizione artistica elevatissima che poteva essere messo in atto solo da loro, un vanto per la musica italiana.
Settimo posto i Karate con The Bad Is in the Ocean, fortunatamente e finalmente sono arrivate le loro stampe. Sesto posto Queens of the Stone Age. Quinto posto il tanto discusso Volevo magia di Verdena, personalmente mi è piaciuto tantissimo, su tutti un Luca Ferrari in una condizione stratosferica. Quarto posto Fontaines DC con Skintifia, una novità che sa di conferma. Terzo posto, anche qui per il tanto discusso box set dei Tool per Ferinoculum, un'operazione commerciale che tra Sud America, citando i Marlene Kunz, ma a mio avviso sotto il profilo artistico è da definire quasi perfetto. Secondo posto, per The Smile con Light for Attracting Attention, Skinner, Greenwood e York ispiratissimi, la produzione di Godrich è perfetta, non se ne parla mai abbastanza. Con il tempo credo che maturerò l'idea che forse è il progetto parallelo di Radiohead più bello e più completo. Primo posto, Franco Battiato con Correnti Gravitazionali, un artista che mi ha accompagnato per tutta la vita, quest'anno in special modo, perché era l'unico che poteva dare una forma alle emozioni che si possono provare per la nascita di una figlia. E questa è la mia top 10 per il 2022. Grazie a tutti e buone feste. Grazie Stefano, bellissima la tua chiusura, soprattutto perché dopo aver mantenuto uno sguardo fiero per tutto il clip, alla fine ti sei sciolto pensando a tua figlia. Che cosa incredibile che è la musica. Dalla tua top mi sono segnato il disco dei Fazer perché ho ascoltato uno stralcio di un brano e mi si sono subito drizzate le antenne, però proprio per quello che hai detto mi sembra giusto inserire questo spezzone. E ti vengo a cercare anche solo per vederti o parlare, perché ho bisogno della tua presenza per capire meglio la mia essenza. Questo sentimento popolare nasce da meccaniche divine, un rapimento mistico e sensuale mi imprigiona a te. Lasciamo spazio ad uno dei giovanissimi presenti in questo video, Diego da Rimini, con una location fotonica e due casse importanti, come piacciono a me. Ciao Gianni, mi chiamo Diego e questa qui è la mia top 10 del 2022. Al 10° posto abbiamo Black Midi Hellfire, disco colorato rosso. Al 9° posto abbiamo Ludovico Einaudi, Reimagined volume 1-2, un disco rivisitato su una chiave elettronica molto interessante. Al 8° posto abbiamo The Car degli Arctic Monkeys con un disco colorato in versione arancione. 7° posto Cave World Viagra Boys. 6° posto Will of the People Muse, disco colorato rosso. 5° posto Black Country Dean Road Hands From Up There con un booklet e una deluxe edition con 4 dischi. Al 4° posto abbiamo il debutto dei Wet Leg, in disco colorato giallo. In top 3 entriamo con gli Arcade Fire Wii, disco colorato bianco con delle sonorità veramente nuove e interessanti. E qua sono caduti tutti. Comunque, secondo disco, il progetto dei Radiohead, Tom York e Johnny Greenwood con questo album degli Smile, veramente fenomenale. E in cima a tutti, come numero 1 assoluto, metto, come forse si era già intuito, i Fontaines DC con l'album Skintifia, che secondo me è l'album dell'anno e diventerà un album iconico di questa band che secondo me farà la storia. E mi hanno veramente stupito, sono andato a vedere anche un loro concerto a Padova e niente. Grazie a tutti, grazie Johnny e un saluto a tutti. Ciao ciao.
Grazie Diego, la tua top mi consente di fare coming out sul disco delle Wet Leg, perché è nella mia lista da quando è uscito e devo ancora ascoltarlo, a parte il singolo. Me lo sono segnato. Se ti sta piacendo questo video lascia un like, ci vuole un attimo e per me è molto importante. Se poi ti va di supportare il canale puoi acquistare i dischi che hai visto in questo video nella sezione Top 10 Community del mio store che è linkato qui sotto in descrizione. Grazie infinite e torniamo sulle top. E si vola a Bari da Michele, un volto che i più assidui frequentatori del canale avranno già visto in live, ma mai in una top, e quindi era arrivato il momento di timbrare il cartellino. Ciao Johnny, ciao community, ecco la mia top 10 del 2022. Iniziamo con Trent Müller, Memoria. Posizione numero 9, Jack White, Fear of the Dog. Posizione numero 8, Dragon, New Warm Mountain, I Believe in You, l'ultimo dei Big Thief, album folk incredibile. Proseguiamo con l'omonimo delle Wet Leg, album d'esordio, super. Nel mondo del post-punk, come non citare Skinty Fear dei Fontaines DC, sesto posto, un pelo indietro rispetto secondo me al lavoro dell'anno scorso, ma comunque importante. Quinto posto, Everything Was Beautiful degli Spiritualized. A un passo dal podio, Hands From Up There, Black Country New Road. E sul podio, terzo posto, gli Spoon, come fare un bel disco rock nel 2022, candidato a un Grammy, decimo album della band texana. Super. Secondo posto, The Smile, A Light for Attracting Attention, Best Buy del 2022, disco da avere, molto più che uno spin-off dei Radiohead. Melodie, ritmo, groove e arrangiamenti super. Grande batteria. Superato solo da, primo posto per me quest'anno, il Porridge Radio, Water Slide Diving Board Ladder to the Sky. Quest'anno tutti i titoli difficili, l'album è superbo, chitarre rabbiose non ce ne sono, sostituite da splendidi arrangiamenti di synth, tastiere e organi, e una voce che ti mette i brividi. Complimenti a loro. Grazie Michele, adoro il Kallax alle tue spalle col nastro di carta personalizzato per dividere gli album italiani dal resto del mondo. Bella top, dalla quale prenderò spunto per approfondire l'album di Trent Müller. Si prosegue con Marco dalla provincia di Como che rinfresca il canale con delle proposte molto interessanti e poco esplorate da me e dalla maggior parte dei clip ricevuti da voi nel corso degli anni. Ciao Johnny, ciao a tutta la community, sono Marco e questa è la mia classifica. Al 10° posto un trittico di compilation della Vagram, New Funk, New Jazz, New Soul, che racchiude un po' il meglio degli ultimi 20 anni di questi generi musicali. Traditori di tutti dei calibro 35 ristampato per il decennale. Ristampa del primo album di Vanilla, Origin, album di basi strumentali hip hop. Sempre ristampa Anti-Lily e Phoenix, It's Night Outside, un album hip hop con fortissima influenza jazz, ricorda un po' il progetto di Gure Jazz Matazzi di fine anni 90. Paolo Guglielmino col suo Super Paolo One, album di musica cosmic in stile Baldelli. Satin Jacket Reunion. Dall'Inghilterra il rapper Loyle Carner con Hugo. Terzo posto Odesca, The Last Goodbye, il duo di produttori di musica synth pop e elettronica hanno deciso di abbinare al loro suono un po' freddo delle voci caldissime e anche un po' sporche, tipiche della musica blues e soul degli anni 50, e il risultato che viene fuori è assolutamente godibilissimo e unico, perché è un abbinamento che non è facile da trovare in altri album, consigliatissimo. Secondo posto
album di debutto dei Kamma Funk Bouncing, gruppo di musica funky napoletano, e trovare un disco di musica funky fatto e prodotto in Italia così bene non è per nulla facile, quindi si merita il secondo posto della mia classifica. Ma al primo posto, sempre a Napoli, andiamo a pescare i Nugenea con Bar Mediterraneo. Questo album è tutto, è funky, soul, world music, suonato benissimo, è un viaggio attraverso il mondo stando comodamente seduto a casa, veramente da numero 1. Grazie Marco, la tua top dimostra quanto ci sia sempre la possibilità di scoprire cose nuove e di avvicinare generi con i quali non abbiamo molta dimestichezza, se non per i grandi classici. Mi hanno molto incuriosito gli Odessa e approfondirò prima possibile. Adesso tocca ad Andrea da Bologna, che segue il canale con interesse da diversi anni ma non si era mai proposto. Ciao Gianni e ciao a tutti gli amici della community, questa è la mia top 10, nessuna ristampa per me. Numero 10, Black Country New Road, l'ho apprezzato più del primo, uno dei primi dischi dell'anno, ormai me lo ricordo anche poco. Numero 9, Beba Launcher, showgaze italiano, cantato in inglese, di grande qualità. Numero 8, Hurray for the Riff Raff, indie pop, electro folk, incatalogabile, molto gradevole però. Numero 7, sarà nelle classifiche di tutti, Fontaines DC, uno dei gruppi che mi ha appassionato di più in questi anni, non ci ho trovato la freschezza degli esordi, ma sempre un grande disco. Verdena, un po' criticato, non apprezzatissimo, io invece l'ho trovato una perfetta sintesi, un ritorno delle sonorità che ho adorato. October Drift, un disco molto interessante, più melodico del primo ma che non perde la grinta e resta sempre interessante anche dopo tanti ascolti. Numero 4, The Smile, non credo che servano presentazioni, lo aspettavamo tutti, grandissimo progetto e da inserire assolutamente al pari dei migliori lavori dei Radiohead. Andiamo sul podio con i Black Angels, psychedelic rock, più melodico che in altre situazioni, con un paio di canzoni che vanno tra un sound 90s e del post-punk, dei territori post-punk che ho adorato veramente. Numero 2, disco che non è piaciuto troppo alla critica, invece molto meglio dei precedenti, grande crescita per me con i Porridge Radio, io mi sono veramente innamorato di questo disco. Numero 1, un disco su quali non avevo assolutamente aspettative, li ho amati tanti anni fa, ma sono tornati con un capolavoro. Forse non è il disco più bello dell'anno, ma è il disco che mi ha sorpreso di più nell'arco dell'anno. Gli Suede, Autofiction. Grazie Andrea, la tua top mi consente di fare un commento sugli Suede, una band che ho amato molto nei primi 2-3 album e poi ho un po' perso di vista, ma credo che quando andrà in onda questo video probabilmente Autofiction sarà già arrivato nel mio studio. Eccola qui, è questa la bellezza della community. Top bella massiccia e ignorante per Marco da San Miniato, quindi anche la mia Toscana è rappresentata in questo video. Ciao Johnny e ciao a tutti gli amici di Vinilamente, io sono Marco e questa è la mia top 10 dei dischi usciti in questo 2022. Russian Circles, Gnosis, nuovo album per la post-metal band di Chicago, veramente notevole. Fenice degli UFO Mammoth, vero orgoglio italiano, gran disco come sempre. Gran disco come sempre anche per i Motor Psycho con questo nuovo Ancient Astronaut. Poi abbiamo Immutable, il nuovo dei Meshuggah, forse non sui livelli dei precedenti ma comunque un grandissimo disco. Sempre in termini di metal, post e simili abbiamo anche The Long Road North dei Cult of Luna, veramente consigliatissimo come sempre nel loro caso. E poi abbiamo il ritorno dopo anni ed anni dei Porcupine Tree, Closure Continuation,
veramente un grandissimo disco anche questo, su grandissimi livelli. E il debutto degli Smile con Thom Yorke e Johnny Greenwood dei Radiohead, che non ci fa assolutamente rimpiangere quello che potrebbe essere anche un addio della loro band madre. Come primi 3 dischi, i miei favoriti invece ho scelto gli Psychonaut, il loro secondo disco, con Violet Consensus Reality, band consigliatissima, band belga sotto Pelagic Records, veramente un disco che straconsiglio. Ad ora non hanno il seguito che si meriterebbero, ma sono sicuro che arriveranno. E poi ho i Lord Elephant, band fra l'altro di qui della mia zona, della Toscana, uno stoner rock strumentale veramente potentissimo, e anche loro al disco di debutto. E infine sempre un disco di debutto che per me è stato veramente il disco dell'anno, con gli americani Chet Pile con il loro Ghost Country, veramente un disco fenomenale. Grazie mille Johnny, e grazie a tutta la community che saluto, a presto. Grazie Marco per avermi sbloccato il ricordo di un concerto dei Motor Psycho che ho visto dal vivo al Chuck di Pisa nel lontano 2000, concerto sudatissimo e ovviamente memorabile. Dalla tua top approfondirò di sicuro i Lord Elephant, non solo perché italiani, ma anche perché l'edizione in vinile costa poco più di 20 euro e di questi tempi è quasi un miraggio. E dalla mia Toscana si va in Brianza, anche se dall'accento non credo che Gianluca sia nato lì. Sento più odore di natazzulella e caffè. Ciao Johnny, ciao ragazzi, sono Gianluca e questi sono i 10 migliori dischi per me di questo 2022. Al 10° posto Florence and the Machine con l'eclettico Dance Fever. Al 9° posto L'ultima fatica dei Verdena, Volevo magia, non il loro miglior album, ma comunque un disco che ho molto ascoltato data la lunga attesa di 7 anni. All'8° posto i Black Country New Road con Ants from Up There. Al 7° posto ho messo l'album d'esordio dei King Anna, I'm Not Sorry, I Was Just Being Me. Al 6° posto un altro atteso ritorno tutto italiano, sto parlando dei Marlene Kunz con il loro ecologista Karma Clima. Al 5° posto c'è una band e un disco che ho scoperto proprio grazie al tuo canale, caro Johnny, sto parlando dei Messa con l'album Close. Al 4° posto l'ultimo ispiratissimo lavoro di una band cult per me degli anni 90, ovvero gli Suede con Autofiction. E siamo sul podio. Al 3° posto un altro album d'esordio, quello dei Wall Disco con Unlearning. I Wall Disco sono una band scozzese che mixa insieme Siouxsie and the Machines con l'elettronica ballabile dei Depeche Mode e i Cure più gotici, in un pop energico ed estroverso caratterizzato dalla straordinaria e particolare voce del cantante James Potter. Consigliatissimo. Al 2° posto c'è un'altra band che ho scoperto grazie al tuo canale, quest'anno sei stato illuminante per me, sto parlando dei Gomma, miei corregionali, con l'album Zombie Cowboys, 11 canzoni viscerali che fotografano la provincia campana con rabbia e disincanto. E al 1° posto c'è quella che per me è la miglior rock band o punk che si voglia dire del momento, ovvero i Fontaines DC con Skintifia, un album incendiario che ho fatto fatica a togliere dal mio giradischi e dai miei ascolti. E niente, queste erano le mie 10 scelte, io ti saluto mio caro Johnny, continua a essere illuminante, saluto tutti i ragazzi della community e un buon Natale, ciao! Grazie Gianluca, belli anche gli album che hai messo tatticamente alle tue spalle ma che non sono finiti in top. Dalla tua classifica prendo spunto per approfondire i Walt Disco che mi sembrano molto molto intriganti.
E concludiamo degnamente con un altro appassionato in quota super giovane, Olivier dalla provincia di Varese. Ciao Johnny e ciao a tutti voi della community, io sono Olivier e questa è la mia top 10 di quest'anno. Allora, in 10ª posizione ho recuperato finalmente il Napoli Centrale con Qualcosa che non muore, ristampe in vinile blu di quest'anno, recuperati grazie ai tuoi consigli senza aver sentito nessun pezzo Johnny, quindi davvero grazie. In 9ª posizione tutti i fenomeni con Privilegio Raro. In 8ª posizione torna dopo 7 anni di assenza Stromae con Multitude. In 7ª posizione i Goodbye Kings con The Cliché of Falling Leaves, una band italiana, questo è un album sul cambio delle stagioni con delle atmosfere pazzesche, recuperateli se non li avete sentiti. In 6ª posizione gli Eugenio in Via di Gioia con Amore e Rivoluzione, questa coppia autografata dai ragazzi, bellissimo. In 5ª posizione Willy Peyote con Pornostalgia. Poi in 4ª posizione Rancore con Xenoverso. Adesso al podio in 3ª posizione i Leroy con Nodi, band italiana, questo è un album noise grunge rock, bellissimo, davvero mi è piaciuto, scoperti quest'anno, davvero apprezzato. Poi in 2ª posizione Questo non è un cane di Claver Gold, album bellissimo, atmosfere varie e comunque influenze varie, pezzi bellissimi come Horror Vacui per la profondità dei testi o anche per semplicemente i featuring come per dire Josephine, davvero bellissimo. Poi in prima posizione ho messo loro, i Verdena con Volevo Magia. A me ha dato quella sensazione di magone firmato Verdena di cui parlava Johnny nel suo video, quindi è per questo che li ho messi in prima posizione, perché mi è piaciuto davvero tanto e ha suscitato davvero tante emozioni. Bene, questa era la mia top 10, finisco qui. Grazie a tutti e buon ascolti. Grazie Olivier, non solo perché dimostri come anche i giovani come te siano legati al supporto fisico, ma anche perché aumenti la media delle pubblicazioni italiane per top. Mi piange sempre un po' il cuore vedere così pochi album italiani, ma alla fine si tratta di gusti e quindi godiamoci serenamente le preferenze di tutti. E a proposito, anche quest'anno devo ringraziarvi per la vostra partecipazione e la vostra disponibilità. Grazie ovviamente anche a chi non è stato incluso in questo video, impossibile pubblicare tutti, ma voglio comunque condividere almeno un paio di altri clip che arriveranno nei prossimi giorni nella sezione community del canale. E sempre nei prossimi giorni l'autore della mia top 10 preferita si farà una chiacchierata con me in diretta su Instagram. Nel frattempo fatemi sapere nei commenti qui sotto qual è la vostra top 10 preferita tra quelle che avete visto. A inizio anno nuovo arriverà invece il video con i miei dischi preferiti del 2022. Mettete la birra in frigo e preparate i popcorn perché sarà una puntata molto ricca, anche perché oltre a parlare degli album ci saranno delle sezioni dedicate al formato vinile, quindi migliore ristampa, miglior artwork, miglior packaging e così via. E ci saranno anche migliore ristampa in CD e migliore pubblicazione in cassetta. Prima di allora però possiamo tracciare dei punti fermi emersi dalle vostre top, ossia poca Italia e poco jazz, con una forte predominanza del rock nel senso più ampio del termine. E tra le vostre proposte ci sono 3 album a svettare su tutti: Fontaines DC, Smile e Verdena.
Saranno presenti anche tra i miei dischi del 2022? Non voglio anticiparvi nulla, mi limito solo a ringraziarvi per quest'anno passato insieme in musica e nell'augurarvi buona fine e buon inizio aggiungo il mio consueto a presto e buoni ascolti.